Un violento temporale, un fulmine colpisce una casa nella prima periferia di Belluno e si abbatte sul quadro elettrico dal quale fuoriesce fumo acre e denso. Un botto violentissimo desta nel cuore della notte il dottor Giambattista Arrigoni, 93 anni, che si alza dal letto per controllare cosa sia accaduto, seguito dalla moglie Paola, di 91 anni. Sono all'incirca le 2 della scorsa notte e la tragedia di lì a poco si consuma nel silenzio, rotto solo dalla pioggia battente. Siamo in via Salce 141, questo è il vialetto che conduce a Villa Arrigoni, lo dice bene, lo indica bene questo segnale. Giambattista Arrigoni purtroppo nella notte è morto a causa delle esalazioni causate da un fulmine che ha colpito il quadro elettrico della sua villa. A scoprire la tragedia questa mattina un vicino di casa che a Villa Arrigoni era atteso per fare dei lavoretti. È l'uomo a dare l'allarme, a far arrivare in via Salce SUEM, Vigili del Fuoco e Polizia. Arrigoni si trova riverso a terra, ormai privo di vita. La moglie, Paola, Campanaro, in cucina, priva di conoscenza. Viene trasportata subito al pronto soccorso del San Martino e da lì, d'urgenza, alla camera iperbarica dell'ospedale di Mestre, dove versa in gravi condizioni. Le esalazioni di fumo risultano fatali anche per il cane della coppia, per il quale non c'è nulla da fare. La notizia fa presto il giro della città e il cordoglio è unanime. Giambattista Arrigoni, stimato dentista, era conosciuto per il suo smisurato impegno nel sociale e nel volontariato. Il Comitato d'Intesa, l'Associazione Cucchini, l'Hospice Casa Tua 2, l'Ospedale Missionario di Wamba in Kenya, il Rotary Club, solo alcuni degli esempi dell'impegno in prima fila di Arrigoni per decenni, con una parentesi politica negli anni '80 come consigliere provinciale e negli anni '90 quando ricoprì il ruolo di assessore ai servizi sociali e vice sindaco di Belluno. Insignito del premio San Martino nel 2004, Arrigoni è stato una figura di riferimento per Belluno, ricorda il presidente della provincia Roberto Padrin, e a lui gli fa eco il sindaco De Pellegrin. Se ne va un pezzo importante della storia del volontariato. Un medico illuminato che da amministratore aveva avuto a cuore la sua città al pari dei suoi pazienti, le parole dell'onorevole Dario Bonda. Un'altra morte difficile da accettare per tutta la comunità, di una persona generosa che lascia alla sua Belluno una grande eredità.